Benvenuti in questa guida tecnica sul Dyson V10. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Se il tuo Dyson V10 fa un rumore terribile e perde aspirazione, non preoccuparti, sei nel posto giusto. Questo problema può essere causato da diversi fattori, come la presenza di ostruzioni nel filtro o nel tubo, o un guasto nel motore. Se non affronti il problema in tempo, potresti danneggiare ulteriormente il dispositivo e compromettere le sue prestazioni. Per questa riparazione avrai bisogno di alcuni strumenti: un cacciavite a stella, un cacciavite a testa piatta, pinze e un nuovo filtro, se necessario. Iniziamo con la riparazione. Prima di tutto, assicurati di scollegare il Dyson dalla corrente. Per aprire il dispositivo in sicurezza, cerca le viti sulla parte inferiore e rimuovile con il cacciavite a stella. Una volta rimosse, solleva delicatamente la parte superiore del Dyson. Ora, controlla il filtro. Se è intasato, estrailo e sostituiscilo con uno nuovo. Fai attenzione a non danneggiare i filtri o i cavi circostanti. Se il rumore persiste, potrebbe esserci un problema con il motore. Verifica la connessione dei cavi e assicurati che siano saldi. In caso contrario, ricollegali con attenzione. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Dopo aver sostituito il filtro o ricollegato i cavi, rimonta il dispositivo. Assicurati che tutte le viti siano ben strette e che non ci siano componenti allentati. Accendi il tuo Dyson e verifica se il rumore è scomparso e se l'aspirazione è tornata alla normalità. Per evitare che questo problema si ripresenti, ti consigliamo di pulire regolarmente il filtro e controllare eventuali ostruzioni nel tubo. Inoltre, evita di aspirare oggetti troppo grandi che potrebbero danneggiare il motore. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.